Sì, ha un bel lag Ma scatta anche te? Sì Ah, loro non sono l'unico a perperlo No, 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 non sei l'unico Ma come facciamo? Eh, facciamo il possibile, dai E se il lag è merda non è colpa nostra Vabbè, proviamo Ok Meno male che abbiamo messo la difficoltà turista Eh, esatto Allarga tutto Ok, vediamo Cosa c'è là nel mezzo? Eh, non so come ci sia rizzo Come ci sia rizzo? Madonna, ragazzi, il lag è che lavoro brutto Cioè, questo gioco qua è giocato su Steam In cooperativa È tremendo, veramente Ok Ma prima non lo faceva Per quello Eh, ma evidentemente Gli ultimi aggiornamenti Hanno fatto sì che qualcosa succedesse Guarda i proiettili dei nemici Arrivano Andando avanti e indietro C'è una cosa incredibile Le arpie vanno Eh, sono lagose Guarda, guarda i proiettili Fanno fatica ad arrivare È una cosa Incredibile Oh, perché la linea Abbiamo fatto il test Va da dio Quindi in lana Dovrebbe andare bene Secondo me è proprio il gioco Che ha dei problemi Cioè, magari c'è un giorno Che va bene Un giorno che va peggio Oggi va così Niente, dai Facciamo finta Che non ci sia questo là Che cerchiamo di impegnarci Per finirlo al meglio, dai Magari la prossima volta Che registriamo Andrà meglio Però Fa incazzare Poco ma sicuro Perché non riesco a mirare io Eh, pure io Non è che sei l'unico Cosa vuoi? Bravo Perché un proiettile che ha a destra A un certo punto Tu lo trovi subito a sinistra Sta sui coglioni Dove sei? Sono morto Ah, beh Mi sembra giusto Pulsante tu per analizzare Vai Cosa dice? Ti serve il leone alato Eh, è quello al centro Ah Ma come cazzo ci si arriva? Ci deve essere una porta Che ci fa tirare una leva Sicuro Andiamo in questa qua a destra Madonna che lag Bestia Vino Guardiamo Eh, se l'ha aperta la porta Poi se l'ha chiusa E se l'ha aperta Il miracolo Eh, Isis Sì, sì Papi, l'agio è il contrario Eh, Isis Sì, sì Sì Così che c'è anche la sigla Delicito Mi fa venire in mente la pezzi Pesso sul pisello Sì, sì Comunque Papi Vabbè Ma non quel pisello Ah, no Lo vabbè Qua c'è un'arena Allora, c'è dell'acqua Dove è sto deficiente Che spara questi quasi E' prima di chi ne pull Papi, bisogna andare qua sotto Eh, se non l'hai capito Dove? Sotto, sott'acqua Dentro, dove sei andato In quella di destra O di sinistra Eh, ma adesso Sto guardando Io sono giù Vado giù Trovato, papi Trovato? Io ho trovato un passaggio Ma dovevo trovarla anche io Oppure stai uscendo? Allora, dove sei? Sott'acqua In uno di quei colticosi Eh, esci Tu sei in quell'altro Ok E vieni in quell'altro Ah, eccolo dove Lignaccio Questo bocchino Senti, caccio Oh, lagga anche la musica C'è una cosa incredibile Ok, capi Sì? Ok Vieni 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 Non stanno infurando No Di qua? Eh Oddio Non ho fatto per andare a porto Salve Salve Ok, dall'altra parte Perfetto Che cazzo Non si vede niente Lagga Ti vedo che laghi Cioè, laggo anche io Cioè, più che altro Mi stiamo mareggiando Non proprio lagga Certo Stare Usu Grazie a tutti